Shock a Venezia, un padovano perde l'equilibrio e rovescia lo spritz, ma non bestemmia. Francese fa installare il bidet a casa, ero stufo di andare in giro con le mutande sgommate. A Napoli è festa per il ritrovamento di un bambino che parla anche italiano, è il primo dal 1965. Scoperta shock nel Triveneto, studi dimostrano la presenza di geni italiani tra gli abitanti del Friuli. Studi linguistici dimostrano che in Basilicata si parla un mix tra barese e napoletano. Scoperta piccola zona della Calabria dove gli abitanti parlano senza alitare in faccia alla gente. Si finge cittadina rumena, in realtà è italiana, la storia di una badante che dice altrimenti non avrei mai trovato lavoro. Anziano non si ferma davanti a un cantiere, gli operai, perdendo la nostra guida, non sappiamo più lavorare. Nuovo decreto, da oggi per chi abita a Cinisello Balsamo o Paderno Dugnano non sarà più possibile dire «E figa, sono di Milano!». Nuova moda in Veneto, a mezzanotte si brinderà con spumanti analcolici. Scoperta agghiacciante a Torino, trovato abitante senza origini calabresi. A Siracusa, ricevimento di nozze dura soltanto 4 ore, è sgomento e imbarazzo in tutta la Sicilia. Fiorentino esce dalla Toscana e scopre che arte e cultura si trovano anche in altre regioni italiane. In Sicilia è stop alla battaglia arancino-arancina, interviene il ramo LGBT della Crusca che dice, si dirà, arancino. Il proprietario di un monolocale a Milano affitta per 200 euro. Arriva la diffida del sindaco, con quella cifra affittiamo al massimo una cantina. In Calabria, sedicenne viene scoperta incinta dai genitori, ma non la obbligano a sposarsi. Si festeggia in Molise per l'arrivo di internet, almeno nelle principali città della piccola regione. Bolognese malmenato per un difetto di pronuncia, non usa la S al posto della Z. Borseggiatrici assenti nella metropolitana di Milano, preoccupazione da parte delle forze dell'ordine. A Napoli dimentica di inserire il blocca sterzo allo scooter, ma dopo 2 ore lo ritrova. A Genova accoglieva i turisti milanesi con sorrisi e cordialità, commerciante minacciato di morte dai genovesi.